P.E.G.I.A.T.E.N. Uè qua sotto di me proprio vince Sta muorrendo te eh? Morto Davvero? Eh Ok Non salutare Non salutare Grazie per la rack Occhio Oh signore Sali, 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 sali Aia Per l'amor di Gesù Chiudi sto corridoio Occhio Occhio Sono morto Cosa? Sì ma io no Dio boh Pieno di gente che sta arrivando mi sa ci Sì Oh Chiudi sta porta No Mi stavolta fuori Guarda che bug di merda Colpiscono il nulla Guarda che roba Ciccio dammi dano Mi sparava in testa Ciccio dammi dano Io ci metto i colpi cato Non ho sprecati contro gli topi Mi sono cagato il mare Ma io no Ma io no Oddio mio Sto sanguinato Io come me ne esco ora di qua Ma per Dio Ciccio Stai registrando tutto Ciccio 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 No Non ho più un cazzo Nell'altro personaggio Ah giusto E io come usciamo ora Oddio Sto guardando tipo SWAT da sotto ma Ti metto Ti sto sanguinando Ti metto un vendaggio nello zaino nero Oh signore Stai registrando? Siiii Ti butti i colpi Mosin dentro Zyro Oh, ce la possiamo andare Ma dove? Chi? Dove? Ah, eccomi! Lui, chiede quella casa lì che l'ho chippicata da una persona Che l'ho chippicata da... no, è da... è da quando inizia la pace che l'ho chippicata quella Passa a sinistra... Oh, Madonna Oh! Tira, no? E non senti niente no, non passo era un passo, allora fai venire qua ma tom, questo è chiuso e anche questo è l'ho capito è la stessa casa, idiota dove è? come ultimo giorno, io vieni qua, c'è ciò dove andiamo? oh, c'è, c'è, c'è qua a destra, c'è qua a destra fermo, fermo e va beh, c'è un bastardo, però ho preso io Non è morto Davvero ciccio Ti avevo detto di aspettare Lì ammazzavamo tutti Sono tutti e quattro passati qua? Dovrebbe essere dal tunnel Non dovrebbe essere qua Io sono entrato in una casa? Sono io ciccio Sì sì Sono io qua fianco a te Dov'è parte del davanti Guarda da destra Guarda da destra tu Sono sopra Uno si benda Non lasciare Sì sono qua il gabiottino Sono i tre Sono Non sono sopra Non sono sopra ci Com'è il gabiottino? Non sono sopra Sono nel gabiottino fianco Double Sono io Sono io Sono io C'è ancora uno vivo Sono uno vivo Levati Levati Cattasporta Bella Questa è stata una bella kill Ci devo ammettere Non è mai vero Sono una polit ospedale Boh So spawnato Dove ci vediamo? Ehm Hai presente casa rossa Casa rossa quella A due piani Chi è questo da tessile? Spara Preso C'è uno da tessile da fire Tessile quale? Ho finito i colpi C'è un altro Mi sta sparando Con la pista assinziata Mi ha preso zero volte L'ho shottato anche a lui Vabbè però C'è di tutto divertimento Dai Sono due full Spocky dei Spocky dei Oh c'è un terzo Con una cappa M'han preso Mi rifugio la tessile Sono dentro la tessile Stiamo arrivando Anch'io sto arrivando Anche sto arrivando Io ne ho fatti due Appianca la fire Ho fatto un altro Lirknez Ne ho fatti tre raga Ma che cazzo dai Sono qua sotto io Sono qua sotto io Entra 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 Yes man Ma culo entra Però ti ha lasciato come un nerve Entro Non fate giusto tre Lirknez L'altro invece si chiamava In umania strana Vai sopra andarlo Sì signore Posso entrare un attimo Sì signore Sì signore